Presidente, facciamo un passo indietro. Qualche suo collega ha fatto il vaccino all'inizio per dare il buon esempio. Lei ha aspettato invece il suo turno. Ho aspettato il mio turno, ovviamente. mi sono prenotato col telefonino, ho imprecato perché ho avuto 2 ore di blocco del sito come tutti, ho cercato, poi ho detto vabbè a questo punto. Poi quando qualche amico ha iniziato a scrivermi, io mi sono vaccinato, mi sono prenotato, ho detto allora funziona, erano le 6 di sera e mi sono prenotato. Ma sì, è bene così, guardate, avevo ragione io alla fine, perché le categorie vaccinali sono fondamentali. Noi abbiamo vaccinato, vi ho detto, oltre il 98% degli over 80, sono scomparsi gli over 80 dei ricoveri, e così per gli ultra settantenni. Quindi è fondamentale prima aver messo in sicurezza quelli più a rischio. Così funziona, assieme ai fragili, ai vulnerabili e agli oncologici, ed è esattamente quello che il Veneto ha deciso di fare. Io ho proibito a chiunque dei miei di andare a vaccinarsi se non fosse stata, chiamata ufficiale. Nella conferenza stampa di oggi il Presidente ha detto non aspetteremo chi non si farà avanti, quindi adesso bisogna prenotare, il vaccino c'è per tutti, ma bisogna farlo nei tempi che l'azienda sanitaria ha previsto, la Regione Veneto ha previsto. Assolutamente sì, credo che bisogna correre perché bisogna coprire più gente possibile per creare quell'immunità di gregge che vorremmo creare ovviamente in tutta la nostra popolazione del Veneto, della Marca Trevigiana, per cui sì, bisogna prenotarsi velocemente, il portale funziona benissimo e addivenire al più presto alle vaccinazioni. Over 40 da lunedì? E se il Presidente decide di partire noi siamo pronti. Beh, le 2 alternative per la mia fascia d'età erano Pfizer o Moderna, mi hanno dato Pfizer. Com'è andata? Benissimo. Devo anche dire, devo fare i complimenti per una velocità. Eravamo in tanti in attesa, ma comunque l'attesa si smaltisce nel giro di pochi minuti. Penso che l'attesa sia durata 3-4 minuti, ma vedo che continuamente la macchina vaccinale del Veneto funziona. Era il clima dentro? Ma disteso, tranquillo, nel senso che penso che i veneti abbiano apprezzato questo programma vaccinale che ho voluto mettere in piedi. Sono 60 centri vaccinali, eroghiamo abbiamo mediamente 40.000 dosi al giorno. Considerate che abbiamo un potenziale di 100.000, oggi la fornitura ovviamente è solo 200.000, quando arriveranno più vaccini noi siamo pronti. Da lunedì apriamo i quarantenni, 40-49, anche perché oggettivamente ormai cominciamo ad avere qualche buco in agenda sui 50-59, però vedo che comunque la risposta c'è. Abbiamo oggi superato il 98% per gli over 80, oltre il 75% per gli ultra settantenni e poi giù di lì. Penso che anche i cinquantenni chiuderanno oltre il 65%.